E lì ci sono cascato e quindi ho chiamato il mio amore e l'ho implorata di raggiungermi. Ma scusa, ma Paola non ti aveva già detto di no? Non ho chiamato Paola. Paola non ti aveva già detto di no? Ma scusa, ma scusa, ma scusa, ma scusa, ma scusa. Ehi, rotti i coglioni con sta Paola, ma non potevi tenerti quello che avevi? Grazie.